E' Lecce la regina della ricchezza pugliese. Secondo i dati forniti dal Dipartimento per le Politiche Fiscali del Ministero dell'Economia, il capoluogo Salentino è la città con il reddito medio pro capite più alto a livello regionale, con 20.539 euro a testa. Al secondo posto c'è Bari, con 20.086 euro. Segue Taranto, con poco più di 18.000, Brindisi e Foggia, con poco più di 17.000 euro pro capite, e poi le città che compongono la BAT. Trani, 15.000 euro, Barletta, con poco meno di 14.000 euro, e Andrea, che si ferma a circa 13.000 euro. Le cifre riportate nel report sono quelle relative agli importi dichiarati nel 2014, ma riferiti all'anno precedente e poi divisi per il numero di abitanti. Un calcolo che viene però spesso contestato, perché nulla dice della effettiva distribuzione della ricchezza. Potrà sembrare un paradosso, ma i meno fortunate in Italia sono i 122 contribuenti del piccolo comune di Carvagna, in Lombardia, con un reddito pro capite di 6.000 euro a testa. I più ricchi d'Italia, invece, si trovano a Portofino, dove il reddito supera addirittura i 51.000 euro.